Ciao a tutti amici del Tiffi Vintage Lab, benvenuti. Oggi presentiamo il più famoso organo combo prodotto dall'Eco, il Tiger, nella versione a singolo manuale. Questo organo è stato costruito a partire dai primi anni del 70, con l'intento di mettere nel mercato una linea economica di organi a transistor. Iniziamo ad realizzare il sound. Abbiamo 4 filtri disponibili, di cui selezioniamo Melob. Read Breast Flute Proviamo a giocare con le combinazioni dei filtri, utilizzando Melob e Read. Aggiungiamo anche Brass e Flute. Ecco, abbiamo ascoltato un Sol2 del basso, perché abbiamo due tome di basso. Queste prime due tome possono essere anche convertite a linea treble, utilizzando il tab Bass Chorus. Possiamo dosare il volume di basso presente sulle prime due tome, utilizzando il pratico Bass Volume. Possiamo modificare anche il colore della zona treble, utilizzando il filtro Tone. Apriamo tutto. Andiamo ad realizzare l'ultima opzione, il vibrato. Grazie a tutti ragazzi, alla prossima! Grazie a tutti! Grazie a tutti.